Figlia mia, ti taggiatì, non ti voglio far soffrire, ti sto mommi un po' fedoso, e io sono un po' celoso. Puffa papà, puffa papà, non mi viene più scacciato. Puffa papà, puffa papà, non mi viene più scacciato. Porta uno e tu fa schifo, porta il naso e tu tu grippo, i miei tatigli in vecchio occhio, per un tono da frullo occhio. Ma tu non ti fai capace, così nati in dalla magia, tu si è fatto troppo a pelle, tu ho cresciuto il canutello. Puffa papà, puffa papà, non mi viene più scacciato. Puffa papà, puffa papà, non mi viene più scacciato. Questa donna è troppo corta, e a me non me non può. Ah, sta maglietta è troppo stretta. Tu si pazzo, in un maglietto. Ah, e dammi un po' delle pomini, ah. No, controlli i messaggi. E stasera dove vai? Non ti ho detto, come fai? Puffa papà, puffa papà, non mi viene più scacciato. Puffa papà, puffa papà, non mi viene più scacciato. Non si dice questo a papà, altrimenti da già cercato. Vai marcia, non fa rocciuta. Beh, ma non vai, ma non si chiude. Papà, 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 non mi viene più scacciato. Uffa papà, uffa papà, non mi viene più scacciato. Uffa, uffa, uffa papà. Uffa, uffa, uffa papà. Sono cose dell'altro mondo, ma ho capito la verità. Ho un cuore e un po' caffone, ma è pieno di bombà. La mia vita è giù in campagna, e hai fatiche giorni e notte. Tengo l'osso tutto rotto, ma però non me ne ho. Escavi fuori. Ma chi è sto caffone? Corriamo a casa, c'è il caffone. Aspetta, vengo a morire. Ah, ah, i primi posti, i primi posti. Abbracciamo maxi schermo. Come bella fa l'amore, rapravo l'incio. Come bella fa l'amore, sono i miei caffi. Complimenti. Voglio cambiare il canale. C'è questo. Zitto, ci vattene. Sono in giù da corrente, sono in giù da corrente. Se non mi faccio vedere un caffone, è scatto tutte cose. Oh, sta cominciando caffonissima. Ha la miglia trasmissione che ci sta. Decidinci la Maurizio Costanzo. E poveri camo, è più bello caffone che io. Tutti dicano che l'amore... Ci stanno le belle ragazze. E gli si ha picchiato delle comande. Lavorando nella terra, non c'è odio, non c'è guerra. Quanta gente l'amore fa. Come bella paura. E poi li ho cominciato. Perché hai già parlato con la moglie? Da tu? A come mano. Sono un po' triste perché Aldina non ce la fa più. Mia moglie? Non ce la credo proprio. Invece a tu mi la credo. Sono autora. Ma che per i 50 anni faccio amore. Sei fatta semmo? Io che ho fatto? Ma riposo sulla rubrica. Ma sei sicuro. Mi chiamavano il mantico del sud. O ballistro sul sud. Tante buona tu. Carla! Mi hai capito che mi ha detto Deborah? Papà è impotente. Che cosa diceva papà? Che stai dicendo? Io sono figlia mio zio. Figlia... E allora per non far sapere di questo problema che papà è impotente... Che stai dicendo papà? Hanno detto meglio Cornuto che... Che è impotente. Non c'è il canale. Casino stanotte vi venga a truò. Facciamo un po' che giornale. Finalmente... E anche questa è fatta. Ma noi continuiamo perché siamo alla seconda semifinale. Gladiatore Nico Scattino vai! Bene signor Claudio il momento è...